no devo fare cacca che palle vabbè tra una partita poi vado ci sbio a trovare una partita che lui deve fare la cacca hai visto che il gioco ha capito che devi fare la cacca dai va a farlo fare il culo bici guarda che farà che sei passa qua col cecchino dopo da cancro da cancro proprio dal canterogena ha ucciso chi ness una cosa grazie uccidì a quella scendo giù o cazzo è pieno no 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 ovvio come vi sono salvato grazie a volte i ragazzi e ragazzi qua siete dietro meglio e dai che lo stavo per vincolare io o che ti va venire il cancro peggio dei bracciali che ti vengono le mani chi mi spiagge per un euro perché hai capito perché c'è perché aveva il cacca no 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 mi sta facendo special o mi ammazzi sai già fai no mi ha ammazzato il nuovo pochi tene di fare 50 mila uccisioni poi chi resta come chi resta anche l'ho presa di voi incollate l'altra stupide idiota mongoloide ritardata fermando pure vuole farsi le kill è problema sono sti canchi che si mettono sopra anche fanno conquistare o sopra sopra fernando bravo io però cambia neculate io c'ho la speciale a domani xeris che c'è la specie che adesso vengono in maniera a mano ma non è la specie no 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 special ma della donna chi nesta ora salgo l'ammazzo è stata l'hanno fottuta proprio voleva avere la soddisfazione di uccidere quella la donna guarda guarda che inutile guarda che inutile viviane con lo scudo ma non viviene un cancro è fortissima che me la prendo sempre sono un coglione di merda io non so che hai bruciato vivo sì perché stavo lì sopra così ad aspettare gesù ammazzalo morto quella è morto si va sopra sopra c'è viviane e so scende mi sa un'altra cosa è morto oh i gustando ti da beach amico topa lisciato è davvero non gli faccio danno scendi giù scendi giù mannaccia arrivo la uso big gun fai fra uso sta special l'ho già usato ho fatto una strage ma non mi puoi dire di mille eh viiii vittori devo andare in bagno fra